Questa è essere mia diagnosi Tu posta video fake Tu complottista Tu negazionista Tu grande fancazzista Allora tu, ma tutto un fake Un giorno condividi una notizia Che il giorno dopo è una fake Poi condividi una fake E il giorno dopo è una notizia Un dottore dice una cosa Un altro dottore dice un'altra cosa Tutto segue la verità Se capisce più un cazzo Tu problema con società Io curare te Con grande tecnica Del dottor Schweinsteiger Guarda pendolo Concentra tu su pendolo Torna normale Tu crede solo tv e giornali ufficiale Tu devi tornare normale Oh, allora tu A me mi avevo da fare Che c'è un parino? Nein, nein Tu essere caso è veramente difficile Io con te usare grande tecnica Del professor Ufficiale Uno, due, tre Lo sapevo E' un fake pure questo Che c'è un'altra cosa Grazie a tutti Che c'è un'altra cosa Grazie a tutti.